Noi non molla mai, la gente come noi non molla mai, la gente come noi, la gente come noi, la gente come noi non molla mai. Al governo ci sei tu, tutelarci devi tu, al governo ci sei tu, tutelarci devi tu. Siamo il grigio, libero e feroce, di lavoratori messi su una croce. No Napoli, no Wilbur, no Napoli, no Wilbur. Basta promesse, vogliamo i fatti adesso, dite che volete ripartire dal sud, chiudendo una fabbrica di eccellenza. Vogliamo detto che l'abbiamo acquisito solo la lettera di licenziamento, in tre anni, tante promesse e niente fatto. In tre anni avete detto di tutto, che non avevate strumenti per fermare la multinazionale, avete avuto tre anni per studiare questi strumenti. Adesso vogliamo garanzie e promesse. E soprattutto il lavoro, il lavoro vogliamo! Noi vogliamo lavorare a Napoli, non ci importa i trasferimenti a Varese, il lavoro è portato lassù. Basta slogan. Noi vogliamo lavorare, noi vogliamo lavorare, noi vogliamo lavorare. Il reddito ve lo potete tenere, il reddito cittadinanza, prendetelo voi, e noi non interessa. Vogliamo lavorare. E noi abbiamo sempre fatto lavorare. Dignitosamente. Tre governi avete permesso a una parte nazionale di chiudere solo Napoli, permettere di fare assunzioni con 5.000 dipendenti in Italia. Solo Napoli avete chiuso! Perdonatevi! Perdonatevi! Qui non abbiamo colori politici, non siamo tifosi di nessuno, noi vogliamo solo il lavoro, basta che chi ce la porta ce la porta. Noi non siamo diplomatici, i diplomatici siete voi! Noi siamo i lavoratori che fanno crescere i diplomatici! Mandateci il lavoro però! Noi non siamo i lavoratori che fanno crescere i nostri amici!